Oh mio Dio ma dove sono finito questa volta? Ma quello è un portale dei biscotti? Non ci posso credere, quello è un villager un po' stupido Ciao, tutto bene? Ciao amico, vuoi scambiare qualcosa? Vuoi entrare nel portale? Devi scambiare Calma, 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 non ho capito un accidenti, allora per entrare nel portale devo scambiare? Ok, che ti devo scambiare? Vediamo, portami della sabbia, la sabbia è molto rara, non si trova facilmente Sì, la sabbia è rara, la sabbia è più rara dei diamanti assolutamente, ma dove cavolo è la sabbia? Ragazzi, avete visto la sabbia? Io non ho proprio visto la sabbia, non ti preoccupare, ti porterò la sabbia Quanta sabbia vuoi, scusa? Ragazzi, sai molto se riuscirai a trovare un blocco di sabbia Oh no, cavolo, dove la trovo la sabbia? Oh, la sabbia l'ho trovata, guarda un po' Come hai fatto? Non ci posso credere, ok, puoi entrare nel portale Ma sei veramente gentile, tieni il blocco di sabbia e mi raccomando, eh, con questi scambi, tieni, te lo metto qua, mi raccomando Cavolo, devo dire, sei guadagnato, eh, sei veramente guadagnato, ok, portale dei biscotti, sto arrivando Solo una cosa prima di entrare, amico, il mio villaggio è stato recentemente attaccato dai biscotti, quindi fai molta attenzione e hanno rubato tutto il latte Eh, va bene, va bene, non so se crederti, mi butto dentro Oh, oh, ma che cosa, oh, oh mio Dio, sono ferito nel mondo dei biscotti Il mondo dei biscotti, il mondo dei biscotti, il mondo dei biscotti, non ci posso credere Ragazzi, sono ferito nel mondo dei biscotti, sì, e voi, ma c'è un villaggio qua dietro, yuhu, non ci posso credere Ragazzi, siamo finiti nel mondo dei biscotti, ma saranno biscotti dolci o biscotti salati? Buongiardissimo, ma che bella questa città, salve, salve signori biscotti, che bella questa cazza di biscotti Ma che bello questo albero di biscotti, salve villager, tutto bene? Oh, il vostro posto di biscotti, come va tutto bene? Ma che succede qua? Straghiero, aiutaci tu, hanno rubato tutto il latte, hanno rubato tutto il latte Calma, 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 non piangere, asciugati quelle lacrime, che cavolaso, che cosa è successo? Chi ha rubato il latte? E ascolta, una cosa fondamentale, io come faccio a tornare a casa adesso? Sono stati i biscotti, i nomi di biscotti Hanno rubato tutto il latte, perché vogliono mettere i biscotti dentro il latte E non hanno lasciato nulla A noi villager, ti prego aiutaci e ti riporteremo a casa Ok, va bene, penso che sia l'unica cosa che posso fare Perché il portale, ovviamente, è spento E quindi se ti aiuterò, mi aiuterai a tornare a casa? Certo, ti aiuterò, rimetti tutto il latte nel nostro laghetto E ti aiuterò e ti ridarò l'attivatore per il portale dei biscotti Ma fai molta attenzione, i biscotti sono molto cattivi Ok, ma dove sono questi biscotti? E poi come faccio a sconfiggerli? Scusami tanto, cioè io non ho armi, non ho nulla Vai a parlare col piccoletto della città, lui ti aiuterà Ok, va bene, quindi devo riempire questa pozzanghera Questa pozzanghera dove una volta c'era il latte Vi aiuterò, non preoccuparti Ok, il piccoletto della città? C'è il piccoletto della città? Piccoletto della città? Ah, forse è quello là Piccoletto della città? Ciao, sei forse tu? Ciao, sono il piccoletto della città Ascolta, devi assolutamente distruggere gli uomini biscotti Quindi entra nella mia casa e prendi tutto l'occorrente E questa dietro di me Ok, non vi deluderò Vediamo un pochettino Quindi questa qua? Che cosa c'è? Una cesta Una TNT Ok, fantastico Una TNT, una leva e dei biscotti Se quindi devo far esplodere qualcosa Ma da che parte devo andare, scusa? Proprio dietro di me c'è la base degli uomini biscotti Buona fortuna Ok, Nanerottolo Non preoccuparti Vi aiuterò io E rimetterò tutto il latte dentro questa pozzanghera Lo farò per voi Lo farò, ascoltatemi Lo farò per voi villaggiare Anche perché devo tornare a casa Vediamo quindi Ha detto che è proprio qua dietro Il quartier generale degli uomini biscotti Ma io non li vedo gli uomini biscotti Oh mio Dio che sia quello Il quartier generale degli uomini biscotto Ragazzi Se la farò Non lo so Io so solamente che mi è venuta fame Vedo già qualcuno Salve Eh Potete ridare il latte Ma dove cavolo è il latte Salve Tutto ok? Ciao amico Ma hai il latte Ehi Ehi Quello è il latte dei villager Ciao amico Come stai? Allora tutto bene? Ti va un po' di latte con i biscotti? Amico ascolta Quel latte dei villici Glielo avete rubato Per favore glielo potete ridare? Dai Eh Possiamo scendere a un compromesso Vi preparo una torta dopo Mi dispiace amico Ma il capo mi ha detto Che non devo dare il latte Quindi Mi dispiace Non posso darti il mio latte Torna la prossima volta Amico se ti non mi far arrabbiare eh Io qui ho una TNT Faccio esplodere tutto Se non mi date questo latte Se non mi date questo maledetto latte Io faccio esplodere tutto Fai quello che vuoi Tanto domani io vado in vacanza Va bene L'hai voluto tu Stupido uomo biscotto All'attacco Via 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 Distruggi tutto Oh mamma Oh mamma Oh cavolo Eh Salve Salve Oh re biscotto Salve re biscotto Eh Buonasera Buongiorno Eh Sono qui Perché dovete ridare tutto il latte ai villager Come ti permetti Inutile mocerino L'uomo di biscotto domineranno il mondo E tutto il latte sarà nostro Sentite ragazzi Non avete capito Non avete capito Ehi Non Sto parlando Straniero Farai meglio a tornartene da dove sei venuto Altrimenti ti distruggeremo E ti mangeremo come biscotti Senti re biscotto Dovete assolutamente ridare tutto il latte A quei poveri villager Avete capito Eh Dovete ridarglieli Dovete Subito Oh io ridare Oh io che botto Ok me ne vado Me ne vado Oh cavolazzo Che botta Fanno troppo male ragazzi Io non posso combattere contro degli uomini biscotti Perché mi viene fame E se potrei mangiarli No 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 Devo assolutamente andare a parlare con quel piccoletto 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 ascolta Ho un problema Sono troppo forti E io non ho armatura Non ho armi Non ho nulla Come faccio a sconfiggerli Ok Non volevo arrivare a questo Ma prendi l'ultimo latte della città Ma non deluderci È proprio là dietro Dietro di me In quella casa L'ultimo latte della città Ok vediamo un po' Ho fila testa 5 in un latte Ma siete fuori di testa Ok L'ultimo latte della città Non posso deluderli Devo manzare Devo manzare Quei maledetti uomini biscotto Con il latte Con la fila testa 5 Non berlo bella falsa Non bere il latte È l'ultimo latte della città Ok Quindi Gli uomini biscotto Hanno un punto debole Il latte Perché se metto il latte Sopra gli uomini biscotto Loro si sciolgono Perché ovviamente sono dei biscotti Che ragionamento super bella falsa Ok Devo muovermi Prima che arrivi la notte Sta arrivando la notte Quindi sbrigati bella falsa Andiamo a combattere Quegli stramaledetti uomini biscotti Ok Sto arrivando Eccomi qua Re biscotto Ho portato la cavalleria Il latte E adesso come la metti? Oh mamma mia Quello è il latte Uomini Prendetelo Forza venite Ok la metti così E beccati questo Re biscotto E beccati questo Mi devi ridare tutto Un latte Ahia che sberla Iacata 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 Stupido uomo Uomo biscotto Beccati questo Mamma mia Mi sta venendo troppa fame Non riesco neanche più a parlare Più ti guardo Più ho una voglia Di farmi Uno spuntino Ia Ok devo mangiare Devo mangiare Oh cavolaccio Beccati questo E beccati questo Cavolaccio è più forte Di quel che pensassi Questo maledetto Re biscotto Mostra finale Me la faccio Ti mangio con il latte Re biscotto Ti mangio con il latte Oh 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 Stupido illuso Non potrai mai vincere Contro il re biscotto Lo vedremo Stupido Lo vedremo Maledetto Nabbo Oh se ce l'ho fatta Guardate tutto il latte Tutto il latte del villaggio I blocchi di biscotti Il biscotto E tu Farai meglio Dandartene Hai capito? Certo mica Non mi rivedrai mai più Ok adesso riprendiamo Tutto il latte del villaggio Dove lo teneva? Guardate tutto il latte Del villaggio Oh mio dio Devo riportarlo Assolutamente ai villici Guardate quanto Devo assolutamente Riportare tutto il latte Ai villici Non ci posso credere Sono un grande Sono il salvatore Del villaggio Dei biscotti Ye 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 Villager ecco qua Tutto il latte Tutto il latte Ora potrete Riempire il vostro laghetto Guarda tutto il latte Ho ripreso Grazie straniero Tieni questa ricompensa Grazie villico Grazie Wow Il laghetto di latte È tornato Ah incredibile Che bello Grazie mille villager E a presto Posso tenere questo secchio di latte? Ma certo Sei il nostro salvatore A presto Addio villico Addio Wow Non ci posso credere Ragazzi Mi hanno dato l'attivatore Per il portale di biscotti Ho salvato tutto il regno di biscotti Sono veramente Un Un re Sono veramente il migliore Ecco qua l'attivatore E torniamosene A casa Ragazzi Spero che il video Vi sia piaciuto Noi ci vediamo presto In un nuovo fantastico video Da me la faccia È tutto E mi raccomando Se vedete dei biscotti cattivi Immerzeteli nel latte Da me è tutto Ciao